Ciao, salve a tutti, ben ritrovata, ben ritrovato. Il narcisista sprofonderà quando? Arriverà il momento in cui un narcisista sprofonderà quando crollerà il castello di carte di menzogne su cui si erige tutta l'impalcatura del falso sé del narcisista? Sprofonderà un narcisista magari a fine carriera, per così dire, carriera. Mi riferisco proprio alla carriera, tra virgolette, narcisistica. Dopo tanti misfatti, inganni, tradimenti, abusi psicologici e tutto il repertorio che riguarda i lati foschi di un narcisista patologico, per non dire maligno e perverso. Eppure tanti narcisisti ottengono successo, riescono nella vita, negli obiettivi che si prefiggono ed anche grazie proprio alla loro personalità, una personalità reattiva allo stress, una personalità che ha una particolare tenuta allo stress e grazie anche al credo assoluto in se stesso del narcisista nelle proprie capacità. Un narcisista persino il più delle volte si sovrastima nelle proprie capacità, ma è proprio questa una delle ragioni, insieme appunto alla tenuta allo stress e alla smodata considerazione di sé, che un narcisista riesce più facilmente ad emergere nella vita rispetto a persone magari molto più dotate ma insicure o non abbastanza sicure e propositive. E da questo punto di vista ci sarebbe a volte anche da imparare da molti narcisisti. Sì, ma fino a che punto è giusto imparare da un narcisista? Perché fino ad un certo punto il narcisista può essere più vincente rispetto a chi non è narcisista, ma come dicevo fino ad un certo punto. E fino ad un certo punto perché? Perché con il giusto mindset chi è dotato di sensibilità, di empatia può raggiungere obiettivi molto più importanti e soprattutto appaganti, perché il successo raggiunto sarà in vera e completa armonia, in vera sintonia con il proprio essere, senza contare che dà una soddisfazione infinitamente maggiore, oltre che sicurezza in se stessi, ottenere, raggiungere alcuni obiettivi senza passare per scorciatoie moralmente discutibili rispetto a raggiungere quegli obiettivi attraverso strade costellate di modi integerrimi, collaborazioni fraterne ed oneste e un rispecchiamento di sé nelle cose ottenute privo di nebbie, privo di foschie, mentre invece nel caso di un narcisista patologico la via del successo si concentra più ad ostacolare concorrenti quando non a danneggiarli, rubando idee invece di costruirne di nuove, di innovative. L'uomo di successo, non narcisista, crea il suo successo in modo creativo ed innovativo. Il narcisista si limita a raccogliere invece il frutto del lavoro altrui, per lo più, e questo però non corrisponde anche a guadagnare l'eccellenza, ma a restare un mediocre. E il mondo di uomini e di donne con buone tasche, ma mediocri, è pieno. Uomini e donne privi di idee, privi di immaginazione, di fantasia, di originalità. Tutte cose che molto raramente e molto limitatamente appartengono a una personalità narcisistica. Senza contare che il vuoto interiore resterà sempre anche a guadagnare milioni di euro e resterà nel narcisista quella propensione alle vie più veloci, ai mezzi più furbi, alla spregiudicatezza che molte volte mozza la vita intima, sentimentale e familiare e si rispecchia negativamente su questa sfera della vita personale e relazionale. Vediamo quante persone di successo cambiano i partner, come si cambia l'abbigliamento intimo. Si può essere felici senza potere e sapere amare? Questa è una vera e grande condanna da non augurare a nessun essere umano. Forse qualcuno sarà pronto a dire, beh, meglio essere milionari che avere amore, o saperlo raccogliere e sapere amare. Ma attraversare una vita senza conoscere cosa sia amare è qualcosa di così triste che personalmente mi riesce veramente difficile anche solo immaginarlo.
E poi questa incapacità di amare si ripercuote tra l'altro in tutta la vita familiare, nei figli ad esempio che cresceranno senza vero amore da parte del genitore narcisista. Il figlio di un genitore narcisista introietterà la mancanza di empatia, una rigidità interiore e tutto ciò che non porta a crescere armonicamente e interiormente sani. Un figlio può salvarsi da tutto questo se almeno un genitore gli manifesterà un sano amore, ma certamente una vera appagante felicità un narcisista non la incontrerà nel suo cammino. E in tutti i casi lascerà degli strascichi e delle conseguenze e dei danni anche nelle persone che gli stanno vicino. Senza contare che di narcisisti che sprofondano ad un certo punto della loro vita sono davvero molti, specie in amore. Molti si ammalano di brutti mali, ad esempio malattie autoimmuni, che sono spesso malattie dell'anima. E molti narcisisti, molte volte, perdono la compagnia delle persone più intimamente valide, dal profilo interiore più ricco e vivo. Quindi mai provare gelosia, persino invidia per i nuovi partner dei narcisisti, degli ex partner narcisisti o narcisiste, perché alla lunga i loro partner, i partner dei narcisisti, o si stancheranno di loro o dovranno assumere una trasformazione tale del loro essere da potersi accontentare di avere un compagno o una compagna incapace di amore e magari in parte diventando anche come loro, come i narcisisti, quindi privi di uno spessore intimo, interiore, insomma per lo più anestetizzandosi. Non è chissà quale gran destino per il partner di un narcisista, quindi non c'è proprio da avere gelosia o persino appunto invidia per la nuova o il nuovo partner di un narcisista, di una narcisista che magari ti ha scartato o si è fatto scartare. Insomma, meglio liberarsi da personalità di questo tipo. Un narcisista non porta fortuna nella vita, molto raramente lo porta. Lascialo a persone come lui. Se ti piace il video e lo trovi utile, metti un like e condividilo in modo che possa essere utile anche ad altri. Per andare ad approfondire un tuo caso personale, magari individuare le soluzioni del caso, se ti trovi una situazione particolare nella tua vita, magari a livello relazionale, contattami pure e trovi sotto indicati i riferimenti dei contatti. Intanto ti abbraccio forte, naturalmente sono sempre felicissima di averti tra noi, di leggerti, di sapere come stai. Ti abbraccio forte, ci sentiamo presto. Ciao, ciao, ciao.